Cortana, devo solo sapere se li abbiamo persi. Conosciamo entrambi la risposta, no? È stato un salto nel buio, come hanno fatto? Ad arrivare prima? Le navi Covenant sono più veloci. Ci hanno seguito da Reach perché alla velocità della luce le mie manovre erano limitate. Viaggiavamo a emissioni zero. Prima di rallentare. Dopo la scia nell'iperspazio era enorme. Ci aspettavano dall'altra parte del pianeta. Allora, qual è la situazione? I caccia stanno terminando l'ultima ricognizione. Niente di grave. Ma ho individuato diversi gruppi da battaglia classe CCS. 3 astronavi maggiori per gruppo. E tra più o meno 90 secondi ci saranno addosso. Allora ci siamo. Riporta la nave al livello di allarme alfa. Tutti al posto di combattimento. Tutti, signore? Tutti. E Cortana, Mhm. accogliamo i nostri amici come si deve. Ho già cominciato. A tutto il personale combattente, tutti ai posti di combattimento. Andiamo! Diamogli addosso! Non è un'esercitazione. Ripeto, non è un'esercitazione. Avete sentito? Forza, datevi da fare! Svalti, Marines! Muoviamoci! Quinto plotone, chiudere rampe su ponte 11. 14° plotone, 22° tattico alla paradia Charlie 14. Ancora una volta dobbiamo finire il lavoro iniziato dai piloti. Quando incontreremo i nemici, gli staccheremo le teste e faremo a gara chi le tira più lontano. Ho ragione o no? Signore, sì, signore! Certo che ho ragione. Ora sparite, muoversi! A tutto il personale, stiamo per attaccare il nemico. Contatto esterno e interno imminenti. A tutte le reclute che volevano vedere il Covenant da vicino, è il vostro giorno fortunato. Prepariamo a muoversi! Occupare posizioni difensive da Alfa a Sierra. Abbiamo mezzi d'abbordaggio nemici in avvicinamento. Pronti a respingere il Possiamo fermarli! Calmati, Mendoza. Cosa ti aspettavi? Che questa fosse una piacevole crociera? Uomini, tenete gli occhi aperti, dita sul grilletto. Torneremo a casa tutti interi. Wow! Cortana a Crio 2. Sto trasmettendo il codice. Passo e chiudo. Bene, scongeliamolo. Ok, sistemi di basso livello attivati. Tutto bene finora. È caldo, rimozione perni, 5 secondi. Scusi lo scongelamento rapido, capo. Qui siamo tutti un po' di fretta. Ma è tornato, signore. Ora la prepariamo al combattimento. Segni vitali normali, nessuna bruciatura da freddo. Ponte a Crio 2, qui è il capitano Keyes. Mandate subito il capo al ponte di comando. Capitano, così salteremo il controllo delle armi e... Ho detto subito, soldato! Sì, signore. Il capitano sembra nervoso. Meglio sbrigarsi. Penseremo dopo alle armi. Ok, lascio in funzione almeno la diagnosi automatica. Buona idea. Raggiungi il gruppo di evacuazione, Sam. Affermativo, il tempo di resettare il computer e me ne vado. No, stanno forzando la porta. Allarme! Intrusi nel Crio 2! Sam! No! Sam!
Svelto, dobbiamo uscire di qui subito. Da questa parte. Squadre d'abbordaggio nemiche sul ponte. Dietro di noi! Sono dietro di noi! Bloccate quelle porte blindate! Svelti! Svelti! Attenzione! Ehi, figlio di puttana! Gli alieni bastardi sono dovunque. Ecco i cattivi. Signore, il capitano la vuole in plancia al più presto. Mi segua, prego! Svelto, marcaci! Capitano Keyes? È bello vederti, capo. Le cose non vanno bene. Cortana ha fatto del suo meglio, ma non potevamo farcela. Una dozzina di super corazzate dei Covenant contro un solo incrociatore. È già tanto se arriviamo a 3. Magari 4 vittime. Dormito bene? Nonostante la tua guida, sì. Ti sono mancata, eh? Rapporto. Deve essere un gruppo d'assalto. Carica antimateria, direi. Signora, il controllo di tiro del cannone è disattivato! Capitano, il cannone era l'ultima arma offensiva. Va bene. Sto iniziando il protocollo Call articolo 2. Abbandoniamo Lotum. Vale anche per te, Cortana. E lei che cosa farà? Andrà giù con la nave? In un certo senso. Atterrerò con Lotum sull'oggetto che abbiamo trovato. Con tutto il dovuto rispetto, non servono altre morti eroiche. Grazie del pensiero, Cortana, ma non dipende da me. Il protocollo è chiaro. La distruzione o la cattura di un'IA a bordo non è accettabile. Cioè devi lasciare la nave. Seleziona delle aree di atterraggio d'emergenza. Caricale sul laccio neurale. Sarà un trasferimento poco piacevole. Sì, signore. Qui entri in gioco tu, capo. Fa uscire Cortana dalla nave e proteggila dal nemico. Se la catturano sapranno tutto. Uso delle forze, ricerche su armi. Terra. Sì, capisco. Se va tutto bene ci troviamo sulla superficie dell'oggetto. Altrimenti... fa che mia figlia abbia questo. Lotum eseguirà manovre evasive fino alla fase di atterraggio. So che non mi ascolterà, ma lascerei gestire la manovra finale alle mie subroutine. Ottimo lavoro, Cortana. Grazie. Sei pronta? Proceda. La tua struttura non differisce troppo dall'Otum. Non farti strane idee. Buona fortuna, capo. I Covenant hanno fatto irruzione sul ponte di comando. Dobbiamo fermarli. Nemici! Ci sono!
Quei marini hanno bisogno di aiuto. Fate il tuo meglio. Entro in azione! Nella spalla! Preparati al giudizio. Soldi, Marines! Squadre di riserva ponti da 5 a 9. Contatto! Ricevuto, li ho nel mirino. Ma che? Ci ha colpito qualcosa? I danni alla sovrastruttura sono gravi. Non so quanto potrà ancora resistere. Siamo salvi! Basta sparare! A tutte le squadre di combattimento. Ritirarsi in testa linea difensiva. Squadre di riserva ponti da Nemici. 5 a 9. Ritirarsi in seconda posizione difensiva. Tieni giù la testa. Ora siamo in due qui dentro. Nuovo bersaglio acquisito! Cosa?
L'atterraggio è il capitano che parla. Abbiamo ricordato. Quello che guarda. Procedere con la purificazione. Mettetevi in salvo! Chi senza fede già... Sono in posizione. Ci contamino! Stanno usando le camere di equilibrio dei mezzi d'abbordaggio. Noi usciamo e loro entrano. Furbi, i bastardi. È un sovrascudo Covenant. Ho creato un aggiornamento che ti permetterà di usare il dispositivo per potenziare gli scudi. Ne vedo uno! Mettetevi in salvo! Raggiungere i punti di evacuazione. Porte blindate in chiusura. Non siamo soli. Covenant, al piano di sopra. Perfetto! Attenzione. Sganciano le scialuppe? Dobbiamo sbrigarci? I Covenant distruggono le scialuppe. Non ci vogliono troppo su quel livello. Dovremmo usare gli accessi per la manutenzione. Segui il punto di rotta, ti porterà a un'uscita. Hai stabilito i punti di evacuazione. Rilevo Covenant all'esterno dei varchi d'accesso. Le mie analisi suggeriscono che l'uscita è una porta illuminata di verde. Esamina l'area, Cap. Se riesci ad aggirare i nemici, puoi provare a neutralizzarli con un colpo corpo a corpo alle spalle. Il rilevatore segnala via libera. Sembra che i Covenant volessero prendervi di sorpresa. Capitano che parla. Leone il mirino. Quello è mio. Così si fa. Fatto di copertura! Ottimo lavoro! Eccoti qua! L'ho perso! È rimasta una scialuppa. A bordo prima che parta. A tutte le squadre di combattimento superstiti, abbandonare la nave. Buona fortuna. Chiudo. Oh no! È il momento
per andarsene. Andiamo. Sì, signore. Ci siamo staccati. Distanza minima di sicurezza. Ce la faremo, non è vero? Non voglio morire qua giù. Guardate. Che cos'è quello, tenente? Che cacchio ne so, ma ci stiamo atterrando sopra. L'Autumn è stata colpita! Lo sapevo, l'Autumn mi sta accelerando. Chiesa usa i comandi manuali. Attenti tutti, ci siamo. Tra 5 secondi entriamo nell'atmosfera dell'anello. Sicuro che non preferisci sederti? Andrà tutto bene.